Meno di 24 ore al via per la Transat 6-6. Domani, domenica 28 aprile, alle 10:48, Alberto Bona e il Class 40 Ibs molleranno gli ormeggi dal porto di Lorient in vista della partenza fissata alle 13:30 dell'8ª regata del progetto triennale Sail into the Future Together. Stamani, nell'auditorium della Cité de la Wall, Richt Barly, si è svolto il briefing meteo, ultimo appuntamento ufficiale a terra prima della partenza, aperto con un momento di colore, torta e candeline da spegnere per Jean Le Cam, che oggi compie 65 anni. Uno skipper meeting che ha rivoluzionato lo start, invertendo, se così si può dire, il senso di marcia delle imbarcazioni rispetto alla costa. Con la nuova rotta si partirà cioè verso sud con 2 waypoint di disimpegno che aumenteranno da subito le difficoltà per gli skipper solitari, perché obbligheranno a cambi di vele già nelle prime ore di regata, via via che la rotta si aggiusterà verso ovest. Hanno cambiato la linea di partenza, partiremo verso sud-est. La nostra linea in realtà è molto vicina a terra, a sud di Gorat. Semplicemente sarà un po' più complicata la fase di partenza. Diciamo che la nostra linea è un po' stretta, però dovremo fare attenzione in partenza, soprattutto perché tutti vorranno partire sulla boa al vento, e quindi ci troveremo tutti un po' in fila indiana, sarà insomma da fare molta attenzione in partenza. Notizie fresche anche dal fronte meteo, perché l'evoluzione prevista è più complessa dell'atteso. Pur mantenendo una partenza con vento medio, inferiore probabilmente ai 15 nodi, martedì notte gli skipper potranno trovarsi di fronte a venti molto forti, temperature molto basse e onda anche fino ai 6 metri. Insomma, le condizioni che hanno reso leggendaria questa rotta. Intanto è arrivato a Lorient per la partenza di Alberto Bona anche Giorgio Pisani, vicepresidente IPSA Group e leader del progetto Sail into the Future Together. Siamo qui a Lorient oggi per la partenza della Transat ed è la regata anche più impegnativa per una regata che andando su verso nord sicuramente crea tutta una serie di problemi agli skipper. Io credo che ci siano tutte le premesse per fare con questa regata un altro dei suoi tanti e futuri successi. Nel corso del pomeriggio Alberto Bona si è ritirato alla Trinité-sur-Mer, ultime ore di preparazione e concentrazione che danno a noi il tempo di vivere una vibrante Lorient. Siamo andati a visitare il Museo della Vela, un eccezionale spazio di divulgazione che racconta la magia di questo sport. Ecco qualche immagine nella certezza che divulgare è il primo passo per far amare una disciplina sportiva.